Et ce matin, nous sommes arrivés au thème Jésus et les psaumes. Questa mattina siamo giunti al tema Gesù e i Salmi. Comme je vous l'ai rappelé hier, le chapitre qui sert de toile de fond à tous nos messages reste toujours Luc 24. Come ricordavo ieri, il capitolo che rimane come sfondo a tutti i nostri messaggi rimane Luca 24. Ces paroles doivent nous faire progresser dans l'amour de Jésus. E queste parole devono aiutarci a progredire nell'amore per il Signore. Nous désirons tous que nos cœurs brûlent pour lui. E tutti quanti desideriamo che i nostri cuori ardano per Lui. À une heure justement où à cause de l'iniquité qui va en augmentant, l'amour de plusieurs se refroidit. In tempi come i nostri, nei quali l'amore di molti si raffredda e il male sta aumentando. C'est Jésus lui-même qui l'a dit È Gesù stesso che l'ha detto dans son discours eschatologique, nel suo discorso escatologico, c'est-à-dire qui parle de la fin des temps. cioè nel discorso che parla della fine dei tempi. Il nous a bien avertis de ce que seraient ces derniers jours. Il Signore ci ha chiaramente avvertiti di che cosa si tratterà in questi ultimi giorni. Ceux qui porteraient son nom n'auraient plus le même amour pour lui. Dice che quelli che porteranno, che avranno il suo nome, non avranno più lo stesso amore per Lui. Et ce chapitre 24 de Luc E nel capitolo 24 di Luca, à ces versets 36 à 49, nei versetti 36-49, j'ajouterai aujourd'hui quelques versets dans le chapitre 10 de Jean. a questo testo aggiungerei qualcosa che traiamo dal capitolo 10 di Giovanni. Versets 31 à 42. Giovanni, capitolo 10, versetti 31, 31, 31 à 42. 31-42. Mais nous relisons d'abord dans Luc 24 Ma riprendiamo Luca 24, ce qui s'est passé quand les disciples d'Emmaüs sont arrivés à Jérusalem et que Jésus s'est trouvé au milieu d'eux. e vediamo che cosa è successo quando i discepoli di Emos, della via di Emos, sono tornati indietro e che Gesù si è trovato in mezzo a loro. Je lis depuis le verset 36. Versetto 36 del capitolo 24 di Luca. Donc, tandis que ces disciples d'Emmaüs parlaient de la sorte, Dice, mentre si parlavano di queste cose, lui-même se présenta au milieu d'eux Gesù stesso comparve in mezzo a loro et il leur dit la paix soit avec e vous. disse pace a voi. Saisis de frayeur et d'épouvante, ils croyaient voir un esprit. Ma essi, smarriti e impauriti, pensavano di vedere uno spirito. Mais il leur dit, pourquoi êtes-vous troublés? Egli disse loro, perché siete turbati? Et pourquoi de pareilles pensées s'élèvent-elles dans vos cœurs? E perché vi sgorgano in cuore tali pensieri? Voyez mes mains et mes pieds. Guardate le mie mani e i miei piedi, C'est bien moi. perché sono ben io. Touchez-moi et voyez. Palpatemi, guardate, Un esprit n'a ni chair ni os, comme vous voyez que j'ai. perché uno spirito non ha carne e ossa come vedete che io ho. Et en disant cela, il leur montra ses mains et ses E pieds. detto questo mostrò loro le mani e i piedi. Comme dans leur joie, ils ne croyaient point encore Ma siccome per l'allegrezza non credevano ancora et qu'ils étaient dans l'étonnement, e si stupivano, il leur dit, avez-vous ici quelque chose à manger? disse loro, avete qui nulla da mangiare? Ils lui présentèrent du poisson rôti et un rayon de miel. Essi gli porsero un pezzo di pesce arrostito ed egli prese e mangiò in loro presenza. Però dice, nella sua traduzione, e un'altra traduzione, la parte di un favo di miele. Vedete, nelle vostre Bibbie c'è un'aggiunta. Il en prit et en mangea devant eux. Lo prese e mangiò in loro presenza. Puis il leur dit, E poi disse,
C'est là ce que je vous disais lorsque j'étais encore avec vous, Queste sono le cose che io vi dicevo quando ero ancora con voi, qu'il fallait que s'accomplisse tout ce qui est écrit de moi dans la loi de Moïse, dans les prophètes et dans les psaumes. che bisognava che tutte le cose scritte di me nella legge di Mosè, nei profeti e nei salmi, Sur le chemin d'Emmaüs, il avait dit aux deux disciples ce qui était écrit de lui dans la loi et les prophètes. vi ricordate che ai discepoli sulla via di Emos aveva detto che conveniva che si adempiesse in lui la legge Mosè ed i profeti. Et ici, il est bien précisé qu'il leur parle des psaumes. Qui viene precisato che parla loro anche dei salmi. Verset 45, Al versetto 45, alors il leur ouvrit l'esprit, allora aprì loro la mente o lo spirito afin qu'ils comprissent les per Écritures. intendere le scritture. Et il leur dit, E disse loro, ainsi il est écrit que le Christ souffrirait così è scritto che il Cristo soffrirebbe et qu'il ressusciterait des morts le troisième jour, e risorgerebbe dai morti il terzo giorno, et que la repentance et le pardon des péchés seraient prêchés en son nom à toutes les nations, à commencer par Jérusalem. e che nel suo nome si predicherebbe il ravvedimento e remissione dei peccati a tutte le genti, cominciando da Gerusalemme. Vous êtes témoins de ces choses. Voi siete testimoni di queste cose. Et moi j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis. Ed ecco io mando su voi quello che il Padre mi ha promesso, il Mais- Padre mio ha promesso. Mais vous restez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez remplis revêtus de la puissance d'en haut. Quanti a voi rimanete in questa città finché dall'alto siate rivestiti di potenza. Et maintenant, j'ajoute encore à cette lecture quelques versets dans le chapitre 10 de Jean. E aggiungiamo a questa lettura qualche versetto del capitolo 10 di Giovanni. Et pour le laisser dans le contexte, je lis depuis le verset 22. E per lasciarlo nel contesto leggeremo a partire dal versetto 22. On célébrait à Jérusalem la fête de la dédicace. Si Cesare della dedicazione, J'ai compris, je crois qu'aujourd'hui vous allez des 25 ans. se ho capito bene, mi pare che oggi si ricordino si ricordi il 25° anno di Bethel. C'est en quelque sorte une fête. In un Mais ici, qui non sarà inverno però, parce qu'au verset 22, il est dit que la fête des dédicaces à Jérusalem, c'était l'hiver. qui invece viene detto che la festa della dedicazione in Gerusalemme era d'inverno. Et j'ai quelquefois eu froid à Jérusalem. Alcune volte ho avuto freddo a Gerusalemme J'ai même vu Jérusalem sous la neige. e ho persino visto Gerusalemme coperta di neve. Je ne sais pas si ici on peut voir Foggia sous la neige. Io non so se qualche volta vedete Foggia coperta di neve, Peut-être, je ne sais pas. forse, non lo so. Non. Oui, si, ils sont d'accord. Enfin, peu importe. Mais vous voyez, la précision de l'écriture, Vedete qui la precisione della scrittura. c'était l'hiver. Era d'inverno. Donc le Seigneur a connu l'hiver aussi. Quindi il Signore Gesù ha conosciuto anche l'inverno. Et Jésus se promenait dans le temple, E Gesù passeggiava nel Tempio, sous le portique de Salomon, sotto il portico di Salomone. l'entourèrent. I giudei dunque gli si fecero attorno e gli dissero: Jusque à quand tiendras-tu notre esprit en suspens? fino a quando terrai sospeso l'animo nostro? Si nous le franchissons. Sei il Cristo, dicelo apertamente. Jésus leur répondit, Gesù rispose loro: je vous l'ai dit et vous ne croyez pas. ve l'ho detto e non lo credete. Les œuvres que je fais au nom de mon Père rendent témoignage de moi. Le opere che faccio nel nome del Padre mio sono quelle che Mais vous ne croyez pas parce que vous n'êtes pas de mes a brebis. voi non credete perché non siete delle mie pecore. Les brebis entendent ma voix et je les connais et elles me suivent. Le mie pecore ascoltano la mia voce ed io le conosco ed esse mi seguono. Je leur donne la vie éternelle E io do loro la vita eterna et elles ne périront jamais. e non periranno mai Et personne ne les rate. e nessuno le rapirà dalla mia mano.
Père qui me les a donnés il Padre mi ha date est plus grand que tous, è più grande di tutti et personne ne peut les ravir de la main de mon e Père. nessuno può rapirle di mano al Padre. Moi et le Père, nous sommes un. Io ed il Padre siamo uno. Alors les Juifs prirent de nouveau des pierres pour le I lapider. giudei presero di nuovo delle pietre per darlo. Jésus leur dit, Gesù disse loro: je vous ai fait voir plusieurs bonnes œuvres venant de mon Père, molte buone opere vi ho mostrate da parte del Padre mio. pour laquelle me lapidez-vous? Per quale di queste opere mi lapidate voi? Vous voyez que ces œuvres comme ces paroles, Jésus les attribue toujours à son Père. Voi vedete bene che Gesù le sue opere e le sue parole le attribuisce sempre e solamente al Padre. Les Juifs lui répondirent, I giudei gli risposero: ce n'est point pour une bonne œuvre que nous te lapidons, non ti lapidiamo per una buona opera, mais pour un ma blasphème, per la bestemmia, parce que toi qui es un homme, tu te fais Dieu. perché tu che sei uomo ti fai Dio. Et vous savez, nous sommes en plein dans cette période E sapete, noi viviamo proprio in pieno in questo periodo où un tas d'articles de journaux et les médias nel quale molti articoli di giornali e i mezzi di comunicazione essayent de nous faire croire que Jésus est l'homme qui est devenu Dieu. cercano di farci credere che Gesù è l'uomo che è diventato Dio, L'homme qui devint Dieu. l'uomo che diventa Dio. Nous aussi, nous allons devenir Dieu E anche noi diventeremo Dio grâce à la technique grazie alle tecniche, et à l'avancement des connaissances. all'avanzamento delle conoscenze. C'est toujours la même histoire. È sempre la stessa storia. L'homme qui devint Dieu. L'uomo che diventa Dio. Mais c'est Dieu qui est devenu homme Ma è Dio che è diventato uomo dans son amour. e questo l'ha fatto per amore. Alors, qu'est-ce que Jésus répond à cette accusation? Gesù che cosa risponde a questa accusa? Qu'il est un homme qui se fait Dieu. Che è un uomo che si fa, che l'accusa è un uomo che si fa Dio. Jésus répond, n'est-il pas écrit dans votre loi? E Gesù risponde loro: non è egli scritto nella vostra legge? Alors là, je vous fais remarquer que Jésus parle de la loi, E vi faccio notare che qui Gesù sta parlando della legge, mais ce n'est pas les écrits de Moïse. ma non sta parlando degli scritti di Mosè. Quand il dit votre loi, Quando il Signore Gesù si riferisce alla vostra legge, c'est d'un psaume qu'il parle. ebbene sta parlando di un salmo. C'est seulement pour vous montrer E questo lo dico solo per sottolineare, mostrarvi que par le mot loi, che con la parola legge Jésus peut comprendre toutes les Écritures, Gesù può inglobare tutte le scritture. comme aussi par les prophètes, la loi et les prophètes. E fa lo stesso quando per esempio menziona i profeti o la legge e i profeti. C'est à nous de trouver dans les Écritures Spetta poi a noi di trovare nelle scritture le texte que le Seigneur Jésus indique. il testo che Gesù indica. Mais pour les Juifs, toutes les Écritures, c'était la loi. Ma per i giudei tutte le scritture erano la legge, C'était la Torah. era la Torah. Et on la croyait inspirée de Dieu. E i giudei credevano questa Torah ispirata da Dio. Alors Jésus leur cite un verset du psaume 82. E Gesù cita un versetto del Salmo 82. N'est-il pas écrit dans votre loi? Dice: non è forse scritto nella vostra legge? J'ai dit, vous êtes des dieux. Io ho detto, voi siete dei. Si elle a appelé Dieu ceux à qui la parole de Dieu a été adressée, Se chiama dei coloro ai quali la parola di Dio è stata diretta, et si l'écriture ne peut être e anéantie, se la scrittura non può essere annullata, celui que le Père a sanctifié et a envoyé dans le monde, vous lui dites, tu blasphèmes. come mai dite voi a colui che il Padre ha santificato e mandato nel mondo che bestemmia? Et cela parce que j'ai dit, je suis le Fils de Dieu. E questo solo perché ho detto che sono figlio di Dio.
si je ne fais pas les œuvres de mon Père, ne me croyez pas. Se non faccio le opere del Padre mio, non mi credete. Mais si je les fais, Ma se le faccio, quand même vous ne me croiriez point, anche se non credete a me, croyez à ses œuvres, credete alle opere, afin que vous sachiez et reconnaissiez que le Père est en moi et que je suis dans le Père. affinché sappiate e riconosciate che il Padre è in me e che io sono nel Padre. Oh, je demande que vous ne soyez pas habitués à ces paroles. Io chiedo che voi non siate abituati, non vi abituiate a queste parole, Mais que ces paroles ce matin que nous venons de lire ma che queste parole che abbiamo letto questa mattina pénètrent dans vos cœurs, penetrino nei vostri cuori se fixent dans votre sensibilité e si fissino nella vostra sensibilità et que vous sachiez qui est Jésus e che voi sappiate chi è Gesù et que vous compreniez comment lui citait la parole. e che voi possiate capire come lui citava la sua parola. Vous êtes des dieux. Voi siete degli dei Et c'était bien à cela que nous étions prédestinés. ed è a questo che noi eravamo predestinati, Car dans son plan éternel, perché nel piano eterno di Dio ce que Dieu voulait pour la créature qu'il allait faire, quello che Dio voleva per la creatura e che divenisse c'était de la rendre semblable à l'image de son Fils. era di rendere la creatura simile all'immagine del suo figliuolo, Donc plus haut que les anges, quindi al di sopra degli angeli, semblable à Christ, simile a Cristo, qui est Dieu lui-même. che è Dio stesso. Nous sommes enfants de Dieu. Noi siamo figli di Dio. Si nous pouvions comprendre notre position Se noi almeno potessimo capire la nostra posizione et la pensée de Dieu, e il pensiero di Dio, quelle autre vie nous aurions sur la terre. che avremmo una tutt'altra vita su questa terra. Car comme le dit l'Écriture, Perché come dice la scrittura, cette Écriture qui ne peut pas être anéantie, la scrittura che non può essere annullata, oui, le ciel et la terre passeront, poiché i cieli e la terra passeranno, mais ces paroles ne passeront ma pas. queste parole non passeranno. Bien, si nous pouvons les croire, Ebbene, se noi possiamo credere queste parole, comme notre vie serait différente. la nostra vita sarà completamente diversa. Voilà à quoi je suis prédestiné. Ecco a che cosa io sono predestinato. Et l'œuvre de la rédemption E questa è l'opera della redenzione. a annulé les conséquences de la chute. Quest'opera ha annullato tutte le conseguenze della caduta, Pas pour maintenant, non solo per ora, mais pour l'état éternel ma per la condizione eterna, dans lequel nous serons introduits. nella quale saremo introdotti. N'est-ce pas merveilleux? Non è forse meraviglioso? Que Dieu bénisse sa Che parole. il Signore benedica la sua parola. Nous venons de l'entendre. Noi l'abbiamo udita Et nous disons avec Jésus, e noi diciamo con Gesù, ta parole est la vérité. la tua parola è la verità. Sanctifie-nous par ta vérité. Santificaci con la tua verità. Alors, hier, j'ai insisté sur ce fait Ieri ho insistito su questo fatto, que la loi et les prophètes, che la legge dei profeti c'était donc toute l'écriture. inglobano tutta la scrittura, Comme Jésus l'a plusieurs fois mentionné. come Gesù l'ha detto parecchie volte. Mais quand il parle des psaumes, Ma quando Gesù parla dei salmi, ce n'est pas simplement des 150 psaumes non parla solamente dei 150 salmi che conosciamo, dont vous avez si bien chanté le 150e. dei quali salmi avete cantato il 150esimo molto bene. Quand il parle des psaumes, Quando Gesù parla dei salmi, il faut comprendre aussi les livres poétiques bisogna che noi inglobiamo in questa dicitura anche i libri poetici, qui nous parlent aussi de lui, che parlano di Lui, puisqu'il a dit les psaumes parlent de moi. perché ha detto che i salmi parlano di Lui. Mais dans les livres poétiques, Ma nei libri poetici il est aussi parlé de lui. quindi anche nei libri poetici viene parlato di Lui. Et quels sont ces livres poétiques? Quali sono i libri poetici? Job, Giobbe? si. Eh bien, est-ce que... C'est bien. Vous savez aussi toutes les épîtres de Paul?
C'è da essersi, conosce tutte le lettere di Paolo. Rococo, califico, tétété, tititifi. Il y a les 13 là. Questo è un modo sintetico per recitare in francese tutte le lettere di Paolo. Mais je pense que ça va aussi en italien, ou bien, à peu près. Plus ou moins. En chantant? Ah, bon, c'est encore mieux. Questo dice che le sa cantare. Voilà, mais il est parlé donc de Job. E viene chiamato, viene parlato del libro di Giobbe. Est-ce que dans Job, nous pouvons trouver quelque chose du Seigneur? In Giobbe possiamo trovare qualcosa del Signore Gesù. Je ne veux pas m'arrêter Non longtemps, mi fermo a lungo, parce que je ne veux pas vous fatiguer. non voglio stancarvi, Mais disons seulement un texte. ma leggiamo un testo. Dans Job, In Giobbe, chapitre 19, capitolo 19, verset 25. al versetto 25, C'est tellement merveilleux. è bellissimo. Job, au sein de son épreuve, Giobbe, che sta vivendo questa dura prova, peut s'écrier, può gridare: je sais que mon Rédempteur est vivant io so che il mio Redentore vive, è vivente, et que le dernier, il sera debout sur la terre. e che alla fine si leverà sulla polvere, sarà in piedi sulla terra. Qui est ce Rédempteur? Chi è questo Redentore? C'est Jésus, Ebbene, è Gesù. ce médiateur que Job aurait voulu. È il mediatore, il vindice che Giosuè avrebbe voluto. Il désirait ce médiateur. Giobbe desiderava questo mediatore. Il aurait voulu monter jusqu'au ciel Avrebbe voluto salire fino al cielo pour le rencontrer per incontrare questo mediatore et parler avec lui. e parlare con lui. Chapitre 23 de Job. Capitolo 23 di Giobbe. Et il y aurait beaucoup d'autres E passages. potremmo trovare molti altri brani. L'ange intercesseur du chapitre 33. Per esempio abbiamo l'angelo intercessore del capitolo 33. S'il y avait pour l'homme un messager, Dice: se ci fosse per l'uomo un messaggero, un entre 1000, uno fra 1000, pour montrer à l'homme ce qu'est la droiture, per mostrare all'uomo che cosa sia la dirittura, il lui ferait grâce. ebbene gli farebbe grazia. Ce sont de merveilleux passages Sono dei passi molto belli où je trouve mon Sauveur, dove io ritrovo il mio Salvatore, mais qui est devenu mon Seigneur. ma che è diventato poi il mio Signore. Et plus on marche avec notre E Seigneur, più noi camminiamo con il nostro Signore, plus il devient notre bien-aimé. sempre più diventa il nostro diletto. Je suis à mon bien-aimé Io appartengo al mio amato et mon bien-aimé est à moi. e il mio amato appartiene a me. C'est ce que nous verrons dans un instant. È quello che noi vedremo fra poco. Alors, après Job, Dopo Giobbe, je passe en parenthèse les psaumes, puisque c'est sur cela que nous allons noi revenir. saltiamo i salmi perché ritorneremo su questo libro. Et il y a les proverbes. Troviamo i proverbi. Et que peut-on trouver dans les proverbes au sujet de Che Jésus? cosa possiamo trovare nei proverbi riguardo a Gesù Cristo? Les passages sont multiples, Vi sono molti brani, mais je veux vous en laisser un seulement, ma ne leggeremo uno in particolare. pour vous donner le goût d'aller chercher Jésus dans les proverbes. Darvi il gusto di andare alla ricerca di Gesù nel libro dei proverbi. Chapitre 30, Al capitolo 30 ce sont les paroles d'Agur. sono le parole di Agur. Au verset 2, Al versetto 2: certes, je suis plus stupide que personne, et je n'ai pas l'intelligence d'un homme. certo, io sono più stupido di ogni altro e non ho l'intelligenza di un uomo. Je n'ai pas appris la sagesse. Non ho imparato la sapienza Je ne connais pas la science des saints. e non ho la conoscenza dei santi. Qui est monté aux cieux Chi è salito in cielo et qui en est descendu? e chi ne è disceso? Qui a recueilli le vent dans ses mains? Chi ha raccolto il vento nel suo pugno? Qui a serré les eaux dans son vêtement? Chi ha racchiuso l'acque nelle sue vesti? Est-ce que vous ne voyez pas là des histoires évangéliques? Non trovate qui delle storie evangeliche? Le Seigneur qui arrête le vent, Il Signore che frena i venti, qui arrête les eaux tumultueuses che frena le acque tumultuose pour délivrer Pierre, per liberare Pietro. qui a fait paraître les extrémités de la terre. Dice:
Chi è salito in cielo e ne è disceso? Quel est son nom Qual è il suo nome? et quel est le nom de son fils? E qual è il nome del suo figliuolo? Le sais-tu? Lo sai tu? Ce nom que demandait Jacob, Questo nome che invocava Giacobbe, ce nom que réclamait aussi Manoah, le père de Samson, questo nome che invocava Manoa, il padre di Sansone, ce nom au-dessus de tout nom. questo nome che è al di sopra di ogni nome. Le connaissez-vous? Lo conoscete? Oui, je le pense. Io penso di sì, Parce que vous ne m'auriez pas dit que vous aimeriez qu'on vous parle de Jésus. altrimenti non mi avreste chiesto di parlarvi di Gesù. Mais vous connaissez ce nom. Ma voi conoscete questo nome. Et comme l'apôtre Paul, E come l'Apostolo Paolo, vous désirez mieux le connaître. voi desiderate conoscerlo meglio. C'est tout ce que Paul voulait. E il desiderio di Paolo era questo: Le connaître lui. conoscere lui, La puissance de sa la résurrection potenza della sua risurrezione et la communion de ses e la souffrances comunione delle sue sofferenze, pour devenir semblable à lui dans sa mort. per diventare simile a lui nella sua morte, Donc être crucifiés nous-mêmes quindi essere crocifissi noi stessi en Jésus in Gesù, pour que le monde ne voit plus que la vie de Jésus en nous. affinché il mondo possa vedere in noi solamente la vita di Gesù, Que sa vie soit manifestée dans notre chair mortelle. finché la sua vita si manifesti nella nostra carne mortale. Notre chair reste la chair, La nostra carne rimane carne, mais Jésus est en nous. ma Gesù è in noi. Et si nous lui laissons la première E place, se noi gli cediamo il primo posto, il peut prendre toute la place. lui prenderà tutto il posto. Et il a droit à toute la E place. lui ha diritto a tutto il posto. Et alors, quand nous sommes remplis de E lui, quindi quando noi siamo ripieni di lui, nous sommes aussi remplis de son esprit. noi siamo ripieni anche del suo spirito. Et c'est son esprit qui est notre E force. sarà il suo spirito ad essere la nostra forza. C'est son esprit qui est notre renouvellement. Sarà il suo spirito ad essere il nostro rinnovamento. Et il fixe nos yeux sur Jésus. E lo spirito fisserà il nostro sguardo su Gesù Cristo. Et tant que nos yeux sont sur Jésus, E fin tanto che i nostri occhi sono fissati sul Cristo, nous ne péchons pas. noi non pecchiamo. On ne peut pas regarder dans les yeux de Jésus et pécher. Non possiamo guardare negli occhi del Cristo e peccare. Mais je pêche encore. Ma io pecco ancora. Et je sais pourquoi. E so perché. Parce que le monde m'offre toutes ces Perché distractions. il mondo mi offre tutte le sue distrazioni. Et quand je regarde ce que le monde m'offre, E quando io guardo a quello che il mondo mi offre, je tombe dans les bene, convoitises. io cado nella concupiscenza, Tandis que Jésus, mentre invece Gesù il ne regardait que son Père. guardava solo il Padre. Il n'avait devant les yeux que son Père. Aveva davanti agli occhi solamente il Padre. Alors, quand il regardait le E monde, quando guardava il mondo, il pouvait dire ceci: poteva dire queste parole: le prince de ce monde vient, il principe di questo mondo viene, mais il n'a rien en moi. ma non ha nulla in me. Comme j'aime cette parole. Mi piace molto questa parola. Mais si je regarde le monde Ma se io guardo al mondo et que les convoitises entrent dans mon cœur, e che le concupiscenze penetrano in me, quand le prince de ce monde vient, quando poi il principe di questo mondo si avvicina, il trouve des têtes de pont dans mon cœur. trova nel mio cuore delle teste di ponte, Et c'est comme ça qu'il peut nous toucher. ed è in questo modo che può entrare. Mais si nous restons cachés en Ma se Jésus, noi rimaniamo nascosti in Cristo, notre vie cachée dans le Christ en Dieu, la nostra vita nascosta in Cristo, in Cristo, in Dio, il est dit dans l'Écriture, ed è detto viene detto nella scrittura, première épître de Jean, guardate nella lettera di Giovanni, le malin ne nous touche pas. dice: e il maligno non ci tocca. Alors qu'il nous montre au contraire le monde qui gît entièrement dans les bras du malin. Mentre dall'altro lato ci mostra il mondo che giace nel maligno. Alors, si le monde gît dans les bras du malin, Se il mondo giace nelle braccia del maligno et que je m'identifie au monde, e io mi identifico al mondo, je ne peux pas être béni. non posso essere benedetto. On peut chanter des cantiques, Possiamo cantare degli inni, on peut prêcher la parole, possiamo predicare la parola, mais on n'est pas dans la main de Dieu. ma non siamo nella mano di Dio.
Il y a beaucoup de gens qui prêchent, Ci sono molte persone che predicano, mais ils n'ont pas été envoyés. ma non sono state mandate a predicare. Ils sont comme les faux prophètes de l'Ancien Testament. Sono come i falsi profeti dell'Antico Testamento. Relisez le chapitre 23 de Jérémie Rileggete il capitolo 23 di Geremia et vous verrez ce qu'il est dit de ces e prophètes. vedrete che cos'è detto di questi profeti. Ils se volent les paroles les uns aux autres. Dice che si rubano le parole gli uni gli altri, Ils prennent les paroles des autres, prendono le parole degli altri, ils les font leurs le fanno loro et ils les apportent comme si c'était leur e nouveauté. poi le comunicano come se fossero le loro novità Et ils créent de nouvelles sectes. e creano nuove sette. Et toutes ces sectes ont déjà paru E autrefois, tutte queste sette sono già comparse prima, même du temps des apôtres. anche ai tempi degli apostoli c'erano. Ce que Paul appelle le mystère d'iniquité, Quello che Paolo chiama il mistero dell'iniquità il opérait déjà du temps de Paul. operava già ai tempi dell'apostolo Paolo. C'était déjà l'esprit de l'Antichrist. Era già presente lo spirito dell'anticristo, Mais dans les derniers jours, ma negli ultimi giorni tout arrive à son apogée. tutto giunge al suo apogeo, cioè al sommo. Ce qui n'était que des germes au temps des apôtres Quello che era solo in germe ai tempi degli apostoli est en pleine fleur è aujourd'hui in piena fioritura oggi et va porter ses fruits. e porterà i suoi frutti. Et ceux qui n'ont pas eu l'amour de la vérité pour être E sauvés, coloro che non avranno avuto l'amore della verità per essere salvati ils mangeront de ces fruits. mangeranno di questi frutti. Oh, qu'il n'y ait personne parmi vous qui reste pour ce temps-là, Che nessuno tra voi rimanga per quei tempi, mais que renouvelé dans la bienheureuse espérance, ma che rinnovati in questa beata speranza, vous soyez prêts pour quitter ce monde voi siate pronti per lasciare questo mondo où va s'installer Satan lui-même. dove insedierà Satana, Car quand l'Église sera enlevée, perché quando la Chiesa sarà tolta, Satan, qui est encore dans les lieux célestes, Satana, che è ancora nei luoghi celesti, sera chassé sarà cacciato, et il viendra sur la verrà terre. sulla terra Il aura son incarnation dans l'homme de e péché. si incarnerà nell'uomo del peccato Et ce sera le temps terrible e sarà il tempo terribile. de cette grande Sarà tribulation il tempo terribile di questa grande tribolazione pour Jacob, per Giacobbe, Israël, per Israele, mais pour le monde ma anche entier, per il mondo intero. l'heure de la grande tentation eschatologique E questo è l'ora, il momento della grande tentazione escatologica. dont Jésus parle dans la prière qu'il a enseignée à ses disciples. Ora della quale Gesù parla nella sua preghiera che ha insegnato ai discepoli, Ne nous induis pas dans la tentation. quando dice non indurci in tentazione. Cette tentation qui va venir sur la terre tout entière. Questa tentazione che si spanderà sulla terra intera. Mais délivre-nous du mal. Ma, Signore, liberaci dal maligno. C'est bien le désir de nos cœurs. Questo è il desiderio del nostro cuore. C'est ce que Paul avait enseigné aux È Thessaloniciens. questo che Paolo aveva insegnato ai Tessalonicesi. Ils s'étaient détournés des idoles Si erano allontanati, avevano abbandonato gli idoli pour servir le Dieu vivant et per vrai servire l'Iddio vivente e vero et pour attendre du ciel Jésus e per aspettare dal cielo Gesù, qui nous délivre de la colère à venir. che ci libera dall'ira a venire. Délivre-nous du mal. Liberaci dal maligno. C'est ce que le Seigneur aimerait pour chacun de vous. Ed è questo che il Signore vuole per ognuno di noi. Quel est le nom de son Fils? Qual è il nome del suo figlio? Vous le savez. Voi lo sapete. Et maintenant, après les proverbes, qu'est-ce que vous avez? E dopo i proverbi che cosa abbiamo? L'Ecclésiaste. L'Ecclesiaste. Et vous me direz, mais c'est difficile de trouver dans l'Ecclésiaste quelque chose qui nous parle de E Jésus. qualcuno potrebbe dire, ma è difficile trovare nell'Ecclesiaste qualcosa che parla di Gesù Cristo. Et pourtant, je vous cite seulement un passage Eppure io voglio citarvi almeno un passaggio, un brano, que je trouve absolument merveilleux. che trovo bellissimo. Chapitre 9. Al capitolo 9 C'est une petite parabole. è una piccola parabola. À partir du verset 13. Leggiamo a partire dal versetto 13. J'ai vu sous le soleil
ce trait d'une sagesse qui m'a paru grande. Ho visto sotto il sole anche questo esempio di sapienza che mi è parsa grande. Il y avait une petite ville avec peu d'hommes dans son sein. C'era una piccola città con entro pochi uomini. Un roi puissant marcha sur elle, Un gran re le marciò contro, il l'investit la cinse d'assedio et éleva contre elle de grands forts. e costruì contro dei grandi bastioni. Quelle est cette petite ville? Qual è questa piccola città? Si vous écoutez les Écritures, Se voi ascoltate la scrittura, vous verrez que c'est la cité de votre âme. voi vedrete che si tratta della città dell'anima vostra. Et quel est ce grand roi qui a investi nos âmes depuis la chute? E chi è questo grande re che ha circondato le nostre anime fin dalla caduta? C'est Satan lui-même. È Satana. Oui, au jardin d'Éden, il y avait peu d'hommes dedans. E nel giardino dell'Eden c'erano poche persone, pochi uomini dentro. Il y en avait un C'era un uomo avec sa femme. insieme alla moglie. Ils étaient peu nombreux, Erano poco numerosi, mais un grand roi puissant, ma un grande re, un potente re, Satan, dont la Bible nous parle, Satana, di cui la Bibbia ci parla, a investi la ville, ha circondato questa città, que nous pouvons aussi comparer à l'âme humaine. che possiamo paragonare all'anima umana. Une ville avec plusieurs portes. Una città con molte porte, La porte de l'ouïe, la porta dell'udito, la porte des la yeux, porta degli occhi, la porte du goût, la porta del gusto, la porte du nez, la porta del naso, la porte du toucher, la porta del tatto, nos cinq sens. i nostri cinque sensi. Et Satan a attaqué E Satana attacca, par la porte de l'ouïe, ha attaccato per la porta delle orecchie, en mettant le doute dans le cœur d'Ève. insinuando il dubbio nel cuore di Eva. Comment Dieu aurait-il dit? Dio ha forse detto, Il met le doute dans son cœur insinua il dubbio nel suo cuore, au sujet de la parole de a Dieu. proposito della parola di Dio. Puis il dirige les yeux d'Ève sur le fruit défendu, Poi indirizza gli occhi di Eva sul frutto proibito, sur l'arbre de la connaissance du bien et du mal. sull'albero della conoscenza del bene e del male. Et pourtant, il y avait l'arbre de la vie. Eppure là c'era anche l'albero della vita Il a fait tourner le dos à Ève, à l'arbre de la vie. e ha fatto sì che Eva voltasse le spalle all'albero della vita Et elle a regardé, e ha guardato, elle a convoité, ha concupito, elle a touché, ha toccato elle a e mangé. ha gustato Et en mangeant, elle a dû respirer. e mangiando ha dovuto respirare Et ce fut la chute. e fu la caduta. Mais c'est en même temps tout ce qui s'est passé dans le monde. Ed è allo stesso tempo quello che è successo in tutto il mondo. Le monde a été conquis par Satan. Il mondo è stato conquistato da Satana, Mais pourtant, dans cette ville, ma in questa città il s'est trouvé un homme pauvre et sage. si è trovato un uomo povero e saggio. Qui est cet homme pauvre et sage? Chi è quest'uomo povero e saggio? C'est Jésus. È Gesù. Relisez les proverbes Rileggete i proverbi et vous verrez qu'il était pauvre, e vedrete che era povero, mais qu'il avait de grands biens. ma aveva dei grandi beni, Tandis qu'il y en a un qui fait le riche mentre c'è qualcun altro che fa il ricco et qui n'a rien du tout. e che non ha proprio nulla. Ça, c'est Satan. Questo è Satana. Il fait croire qu'il est riche. Fa credere di essere ricco, Mais en vérité, il n'a rien du tout. ma in realtà non possiede nulla. Et quand il vous a possédé, E quando Satana riesce a possedervi, il vous laisse tomber. vi lascia cadere. Toute la parole est inspirée de Dieu. Tutta la parola è ispirata da Dio. L'homme pauvre et sage L'uomo povero e saggio a sauvé la ville par sa sagesse. dice che ha salvato la città con la sua saggezza, la sua Ma- sapienza. Mais quelle a été sa sagesse? Ma in che cosa è consistita questa sapienza? Pour réussir, Per poter riuscire, qu'a-t-il fait? che cosa fa? Qu'est-ce que c'est pour vous réussir? Che cos'è per voi il successo, riuscire? Pour Jésus, réussir, Per Gesù riuscire c'était mourir. significava morire. S'il n'était pas mort, Se non fosse morto,
nous serions tous perdus. noi saremmo tutti perduti. Ce que nous disons hier soir au sujet du pardon des A péchés, proposito di quello che dicevamo ieri sera, a proposito del perdono dei peccati. nous serions encore dans nos péchés. Noi saremmo ancora oggi nei nostri peccati. Il fallait que le Christ mourût Bisognava che il Cristo morisse pour expier nos per péchés. espiare i nostri peccati. Mais c'est fait. Ma è stato fatto. Pour Jésus, réussir, c'était mourir. Per Gesù riuscire, aver successo significava morire. Et pour nous, réussir dans la vie spirituelle, E per noi riuscire nella vita spirituale c'est se tenir pour mort, significa considerarci come morti, identifié au Christ dans sa mort. identificati con Cristo nella morte. Comme notre frère nous l'a rappelé hier matin, Come il nostro fratello ce l'ha ricordato ieri mattina, cette gloire que Jésus avait, questa gloria che Gesù aveva il nous l'a donnée. ce l'ha data. Et puis, cette réussite qu'il a eue, E questo successo che ha ottenuto, il nous rend aussi capables de l'avoir ebbene, ci rende capaci di averlo anche noi, dans la mesure où nous restons dans la mort de Christ. nella misura in cui noi rimarremo nella morte di Cristo. Alors sa vie aussi, Ebbene, la sua vita anche parce que Christ est mort une fois pour toutes, rimarrà in noi perché Cristo è morto una volta per sempre. et s'il vit, il vit pour Dieu. E se vive, vive per Dio. Et pour nous E réussir, per noi riuscire c'est mourir à ce monde significa morire a questo mondo et vivre pour e Dieu. vivere per Dio. Alors nous connaîtrons aussi l'ascension. Allora noi conosceremo anche l'ascensione. Et nous sommes déjà dans les lieux Noi célestes. viviamo già nei luoghi celesti, Ressuscités en Christ, risorti in Cristo. nous avons été enlevés avec lui Noi siamo stati elevati con Lui et nous sommes vus dans notre position déjà assis dans les lieux e noi célestes. siamo visti già nella nostra posizione, seduti nei luoghi celesti. Mais nous sommes redonnés à la Ma terre noi siamo restituiti alla terra par la puissance du per la Saint-Esprit potenza dello Spirito Santo qui nous revêt de sa che force ci riveste della sua forza, pour que nous ayons un témoignage pour le Christ. affinché noi abbiamo oggi una testimonianza per il Cristo. Mais notre patrie n'est plus de la terre. Ma la nostra patria non è più della terra. Nous sommes des étrangers. Siamo degli stranieri, Nous sommes des voyageurs. siamo dei viaggiatori, dei pellegrini. Notre bourgeoisie, elle est dans les La cieux. nostra cittadinanza ormai è nei cieli. Notre vrai chez nous, c'est là où il est. Il nostro vero casa nostra, casa mia, è nei cieli. Sur la terre, on peut me prendre la place. Sulla terra qualcuno può spodestarci, prenderci il posto, On ne pourra pas vous prendre la place qu'il vous a préparée dans le ma ciel. nessuno potrà prendervi il posto che lui vi ha preparato nel cielo. Mais ce qui m'afflige, Ma quello che mi affligge c'est la parole qui suit le texte que j'ai lu. è la parola che segue il testo che abbiamo appena letto. L'homme pauvre et sage a sauvé la ville. Dice: l'uomo povero e saggio ha salvato la città. Jésus est mort pour le salut du monde. Gesù è morto per la salvezza del mondo, Mais personne ne se souvient de cet homme pauvre. ma nessuno si ricorda di questo uomo povero e sapiente. Et c'est pourquoi j'aimerais que vous soyez renouvelés Ed è per questo che io vorrei tanto che voi foste rinnovati pour répondre à la demande de Jésus. per rispondere all'appello, alla domanda di Gesù, En allant au culte le matin, andando al culto della mattina, della domenica mattina, où il y a les signes de son passage, là dove trovate i segni del suo passaggio, et où Jésus a dit, faites ceci en mémoire de moi. dei quali Gesù ha detto: fate questo in memoria di me. Dans un monde qui ne se souvient pas de l'homme pauvre, Ebbene, in un mondo che non si ricorda dell'uomo povero e saggio, qui attend l'homme puissant, questo mondo che aspetta l'uomo potente, l'homme de péché, l'uomo del peccato, l'inique, l'iniquo, qui fera des che miracles, farà miracoli, qui séduira le monde. che sedurrà il mondo, Oh, que vous puissiez être che voi possiate essere de ces hommes et de ces di femmes questi uomini e donne assez humbles abbastanza umili pour vous laisser rassembler per lasciarvi raccogliere, radunare par celui qui est notre centre,
da colui che è il nostro centro. On ne va pas au culte parce qu'il y a un frère de passage, Non si va al culto perché c'è un fratello di passaggio che arriva, parce qu'il y a un perché prédicateur c'è un predicatore ou quelqu'un qui aurait certains dons. o qualcuno che ha dei doni particolari. On va au culte Si va al culto parce qu'il y a le donateur. perché lì c'è il donatore. Jésus est le centre. Gesù è il centro Et quand on pense à lui, e quando noi pensiamo a lui, notre cœur commence à il brûler. nostro cuore comincia a ardere. Quand dans le silence, E quando nel silenzio on se souvient de la mort de ci Jésus, ricordiamo della morte di Gesù, de ses souffrances, delle sue sofferenze, alors notre cœur brûle. allora il nostro cuore si accende, arde. Et le E Saint-Esprit lo Spirito Santo fait monter de notre cœur fa salire, fa sgorgare nei nostri cuori quelques mots de louange, qualche parola di lode, d'adoration, di adorazione, qui définissent ce que nous éprouvons. delle parole che definiscono quello che noi sentiamo dentro. Pour le Seigneur. E questo per il Signore. Ce ne sont pas des phrases, E non saranno delle frasi, c'est pas une prière intellectuelle. non sarà una preghiera intellettuale. L'adoration, L'adorazione di un cuore che strapiena. quand je pense à l'amour de Dieu E quando io penso all'amore di Dio et à l'amour du Seigneur, e all'amore del Signore Gesù, je ne peux pas m'expliquer. io non posso spiegarmi, Alors je ne comprends pas. non capisco, Alors je me prosterne mi prostro. et j'adore. E se voi poteste ritrovare anche il valore di questo silenzio, Au lieu d'attendre qu'un frère se lève mentre invece di aspettare che un fratello si alzi, et de désirer que ce ne soit pas celui-là ou celui-ci, e invece di aspettare che si alzi un fratello, ma non questo, ma quell'altro, parce que vous connaissez déjà toutes ces paroles. perché sapete già tutto quello che dirà. Vous savez qu'il va faire son chemin de croix, Voi sapete che lui percorrerà la via Crucis, répéter les mêmes choses. ripeterà le stesse cose, Et au lieu de garder seulement 14 ou 15 stations, e invece di fare solamente 14 stazioni della via Crucis, comme dans l'ancienne église, come nella vecchia chiesa, il va en faire 36. ne farà 36. Et puis vous soupirerez. E voi sospirerete, Et quand il dira e Amen, quando quest'altro dirà Amen, vous hurlerez aussi e Amen. voi griderete Amen, Pas parce que vous êtes ma d'accord, non perché siete d'accordo, mais parce qu'il a fini. ma perché finalmente Stop, ha stop, c'est fini. concluso la preghiera. Stop. Alors, comment voulez-vous qu'on soit édifié dans un culte? Ma come possiamo essere edificati in un culto in quelle condizioni? Je vous fais un peu rire. Io vi faccio un po' ridere dicendo queste cose, Mais vous savez, le Seigneur a aussi de l'humour. ma sapete, il Signore è anche ha anche dell'umorismo. Mais quand vous pensez que vous allez inviter quelqu'un à un culte, Ma quando pensate che invitate qualcuno a un culto, vous devriez vraiment être préparé voi dovreste essere veramente preparati, pour que vraiment cette personne se sente dans la présence du Seigneur. perché questa persona che voi inviterete si senta veramente nella presenza del Signore. Mais si quand elle entre, Ma quando questa persona entra à l'heure même du culte, all'ora del culto, puis qu'elle entend tout le monde qui parle, qui jase, e poi quando vede tutte queste persone, le ascolta, tutte queste persone che parlano, che chiacchierano, et que pour finir, il y a un frère ancien qui doit se lever, e a un certo momento un fratello più anziano si alza puis imposer le silence par un cantique. e impone il silenzio citando un inno. Cette personne que vous avez amenée Ebbene, questa persona che voi avete condotto alla riunione, regrette son ancienne église, a questa persona ha dei rimpianti per la sua vecchia chiesa, où il y avait quand même un peu de recueillement. dove là c'era almeno un po' di raccoglimento. Et c'est vrai. Ma è anche vero questo. Alors que le Seigneur nous donne un peu de Che il sagesse, Signore ci dia un po' di saggezza, un peu un po' d'intelligence, di intelligenza, pour que nos cultes perché i nostri culti soient vraiment renouvelés siano veramente rinnovati et que l'on se rende compte e ci si renda conto que Jésus est au milieu de nous. che Gesù è in mezzo a noi. Et depuis ma jeunesse, E fin dalla mia gioventù je puis confesser posso confessare que pour moi le culte,
che per me il culto c'est la réunion la plus bénie pour mon âme. è la riunione la più benedetta per l'anima mia. Parce que je n'y vais pas en pensant donner un message. Perché non vado lì pensando di dover dare un messaggio, Mais on est dans l'écoute, ma siamo lì all'ascolto, on écoute ce que les frères disent, ascoltiamo quello che i fratelli dicono les cantiques nous e inspirent, i cantici ci ispirano et peut-être que tout à coup, un message nous sera donné. e forse d'un tratto un messaggio ci viene dato. Mais il n'a pas été préparé dans la tête. Ma non è un messaggio che è stato elaborato dalla testa, Il vient du cœur de Dieu è un messaggio che viene dal cuore di Dio et nous pouvons l'apporter au moment voulu. e noi possiamo recarlo, condividerlo al momento voluto. Et je dirais encore E aggiungerò ancora que pour moi, le culte, c'est la plus grande réunion che d'évangélisation. per me il culto è la più grande riunione di evangelizzazione, Parce qu'il y a un appel. perché lì c'è un invito. Et quel est cet E appel? in che cosa consiste questo invito? Faites ceci en mémoire de moi. Fate questo in memoria di me. Et qui appelle? E chi chiama? Ce n'est pas le prédicateur, Chi chiama in quel caso non è il predicatore. c'est le Seigneur Jésus. L'appello viene rivolto dal Signore Gesù. Et j'ai vu bien des âmes E ho visto molte anime qui ont entendu dans le culte l'appel du che Seigneur. hanno udito la chiamata di Dio al culto d'adorazione. Elles n'ont pas pris la scène, Non hanno partecipato alla Santa Cena, mais elles ont compris qu'elles devaient être en règle pour cela. ma hanno capito che avrebbero dovuto essere in regola con Dio per partecipare Et elles n'ont pas tardé à le e faire. non hanno tardato a farlo Et elles ont trouvé le e Seigneur. hanno trovato il Signore. Dans un culte, In un culto, oh, je demande à Dieu qu'il renouvelle nos cultes. ebbene io chiedo a Dio che rinnovi i nostri culti. Nous dépenserons peut-être moins d'argent, Noi spenderemo forse meno denaro, mais nous pourrons mieux le servir. ma serviremo meglio il Signore Et il y aura des fruits. e ci saranno dei frutti. Personne ne se souvint de cet homme pauvre. Nessuno si ricordò di quest'uomo povero. Eh bien, j'aimerais que nous puissions nous en souvenir. Ebbene, io spero che noi ce ne ricorderemo. Nous allons, si vous le voulez, nous arrêter un Ci instant fermiamo un momento adesso et très brièvement, nous parcourrons quelques psaumes. e poi brevemente percorreremo alcuni salmi. Parce que je ne peux pas m'arrêter dans tout ce qui est dit de Jésus dans les psaumes. Certo che non possiamo fermarci a parlare di tutti i salmi, di quel che dicono di Gesù. Mais quand vous aurez changé de Ma position, quando voi avrete cambiato un momento di posizione, je pense que vous serez renouvelés. sarete rinnovati, Parce que moi, je vous ai admiré hier soir. perché ieri sera io vi ho ammirati. Vous êtes restés debout. Voi siete rimasti in piedi qui, Vous avez chanté de tout votre voi cœur. avete cantato con tutto il cuore. Alors vous pourrez écouter encore un petit moment Bene, la parole. Poi potrete ascoltare ancora un momento la parola. D'accord? D'accordo. Vous vous êtes aperçu que je ne me suis pas arrêté sur le Cantique des Cantiques. E vi siete resi conto che non mi sono ancora fermato sul Cantico dei Cantici, Parce qu'en passant, je l'ai cité, perché l'ho citato passando pas dans l'ordre des livres, e non nell'ordine dei libri. mais j'ai dit qu'on trouvait le bien-aimé. Ma ho detto che lì avremmo trovato l'amato. Je suis à mon bien-aimé Io appartengo all'amato. et mon bien-aimé est à moi. E l'amato mi appartiene, è Allora- mio, è mio. Ce n'est pas difficile d'y trouver notre relation avec le Seigneur. Quindi non è difficile qui trovare descritte le relazioni con il nostro Signore. Au Québec, nous avons fait un camp de 15 jours Nel Quebec abbiamo fatto un campo di 15 giorni, sur le Cantique des Cantiques. sempre centrato sul Cantico dei Cantici. Il y a 32 cassettes Abbiamo adesso 32 parce que cassette, nous avons étudié chaque verset. perché abbiamo studiato questo libro versetto dopo versetto. Et comme les rabbins nous le disent, qu'il y a 70 sens différents E come dicono i rabbini che ci sono 70 significati, interpretazioni diverse dello stesso testo, pour chaque verset, per ogni versetto, des interprétations qui ne sont pas e contradictoires, 70 interpretazioni non contraddicentesi. nous avons trouvé une richesse merveilleuse. Ebbene, noi abbiamo trovato una ricchezza veramente straordinaria. Et vous ne pouvez pas vous imaginer à quel point les jeunes ont aimé cela. E voi non potete immaginare fino a che punto i giovani abbiano amato questo modo di studio. Et les moins jeunes également. E anche i meno giovani.
Mais on m'avait beaucoup critiqué. Certo, per questo mi avevano criticato parecchio. Comment est-ce que vous osez parler du Cantique des Cantiques à la jeunesse? Dice, ma come mai lei parla del Cantico dei Cantici a dei giovani? Ça dépend comment on va en parler. Dipende sempre come se ne parla. Il y a des mots qui veulent dire quelque chose. Nella parola ci sono dei termini che vogliono dire qualcosa. Mais c'est ce que j'aime dans la Bible. Ma è proprio questo che mi piace nella Bibbia. Il n'y a pas de tabou, Nella Bibbia non esistono i tabù, mais tout est saint. ma ogni cosa è santa, tutto è santo. Et pas seulement saint avec un T, comme on dit en français, mais aussi avec un N. Je sais pas. Comment ça joue? Eh ben, tout est saint, S-A-I-N-T, saint, et puis tout est saint. Tutto, sì, va benissimo anche in italiano. Tutto è santo, non solo è sano, ma tutto è santo. Il y a les deux choses dans la Bible. Quindi nella Bibbia ci sono le due cose, non solo è sano, ma è santo. Quindi Alors nous arrivons au psaume. adesso arriviamo ai salmi. Et voyez-vous, les psaumes, c'est une véritable Bible en miniature. I salmi sono una vera e propria Bibbia in miniatura. Et ce livre est d'une richesse incomparable, E questo libro è di una ricchezza incomparabile, d'une valeur inestimable, un valore inestimabile. Tant Un valore inestimabile. tant au point de vue prophétique E questo sia dal punto di vista profetico que de la pratique spirituelle et l'expérience sia nella pratica spirituale e dell'esperienza, de tous les jours. l'esperienza di tutti i giorni. Alors, si par les évangiles, Se per mezzo dei Vangeli nous apprenons à connaître les paroles du Christ noi impariamo a conoscere le parole di Cristo, et ses œuvres, le sue opere, c'est par les psaumes que nous apprenons à connaître ses pensées. sarà per mezzo dei salmi che noi impareremo a conoscere i suoi pensieri. Les pensées du Christ ne nous sont pas révélées dans les évangiles. I pensieri di Cristo non ci sono rivelati nei Vangeli, Mais si nous voulons savoir quelles étaient ses pensées ma se noi vogliamo sapere quali siano i suoi pensieri, à certains moments de sa vie, quali sono stati a un certo punto, a un certo momento della sua vita, et quelles étaient les paroles de ses prières quand il était à e l'écart, quali sono state le parole delle sue preghiere quando si appartava, il nous faut lire les psaumes. noi dobbiamo leggere per questo i salmi. Alors on arrive à une intimité avec le Seigneur. E qui giungiamo ad una intimità vera col Signore. Nous découvrons ses pensées intimes. Noi scopriamo i suoi pensieri intimi. Il y a peut-être qu'une exception dans l'Évangile, C'è forse una sola eccezione nei Vangeli, où nous voyons Jésus non pas enseigner, mais s'ouvrir dove vediamo Gesù che non insegna, ma si apre agli altri, s'abandonner à son Père. si abbandona al Padre. C'est quel chapitre? E in quale capitolo? Le 17 de Jean. Nel capitolo 17 di Giovanni. Jésus s'ouvre à son Père. Gesù si apre al Padre. Je t'ai glorifié sur la terre. Ti ho glorificato sulla terra, J'ai achevé l'œuvre que tu m'as donnée à compiuto faire. l'opera che tu mi hai dato a fare. Et il épanche son cœur dans le sein du Père. China il suo cuore sul seno del Padre. Eh bien, c'est ce que nous trouvons dans les psaumes. Ed è questo che noi troviamo nei Salmi, Les pensées de Jésus, i pensieri di Gesù, ses prières, le sue preghiere, ses louanges, le sue lodi, mais aussi sa détresse, ma anche la sua distretta, ses douleurs. le sue sofferenze. Et je le répète, sans la connaissance intime des psaumes, E ripeto, senza la conoscenza intima dei Salmi, la vie de Jésus n'est pas complète pour nous. la vita di Gesù non è completa per noi. Tandis qu'en lisant les psaumes, Mentre invece leggendo i Salmi on voit quels étaient ses rapports avec son Dieu, vediamo quali fossero le relazioni di Gesù col suo Dio, avec son Père, col Padre, qui est devenu depuis la résurrection che è diventato dopo la risurrezione notre Dieu il nostro Dio et notre e il Père. nostro Padre. Et c'est quelque chose de E merveilleux. questo è bello. Alors, parmi les psaumes, Fra questi salmi
Il y en a 16 qu'on met à part Ve ne sono 16 che vengono messi da parte et qu'on appelle vraiment les psaumes e messianiques vengono chiamati i salmi messianici, parce qu'ils nous parlent du Seigneur, perché parlano del Signore, du Messie, del Messia, de loin de l'Éternel. dell'unto dell'Eterno. Mais il ne faut pas se limiter à ces 16 Ma psaumes, non dobbiamo limitarci a questi 16 salmi, parce que dans beaucoup d'autres, perché in molti altri on peut y découvrir aussi Jésus. noi possiamo scoprire Gesù. Il y a plusieurs auteurs des psaumes. Vi sono parecchi autori dei salmi, Il y en a qui sont des auteurs anonymes, alcuni sono anonimi, mais le plus grand nombre vient de David, ma la maggioranza sono salmi di Davide, d'autres des fils de Corée, altri sono dei figli di Core, d'autres d'Asa, altri sono dei figli di Asa, d'autres d'Éman l'exarchite, altri adesso ouais, vabbè. peu importe, et un autre d'Étan. E un altro, Étan. come si dice in italiano? Étan et Émon, il y a les deux. Puis il y a aussi 2 psaumes de Salomon Poi ci sono 2 salmi di Salomone dans le livre des psaumes. nel libro dei salmi, Puis encore un autre, poi un altro, Moïse. il salmo c'est di ça? Mosè. Alors vous voyez, on ne peut pas tout attribuer à David, Certo non possiamo attribuire il libro dei salmi a Davide, mais tous ces hommes ma tutti questi uomini sont des hommes de Dieu. sono degli uomini di Dio. Et les psaumes des fils de Corée E i salmi dei figli di Core me touchent tout particulièrement mi colpiscono in modo particolare, parce que vous le savez, perché sapete, Corée est mort dans sa révolte avec Dathan et Abiram et les siens. Core è uno di coloro che sono morti nella loro rivolta con Datan e Abiram. Mais il est dit que les fils de Corée Ma ci viene detto che i figli di Core ne sont pas morts. non sono morti. Et pourquoi? Perché non sono morti? Parce qu'ils se sont retirés loin de la tente de leur père. Perché si sono allontanati dalla tenda del loro padre. La parole de Dieu a eu plus de poids que la parole de leur père. La parola di Dio in quel caso ha avuto un peso maggiore della parola del loro padre. Et c'est ainsi qu'ils ont été épargnés. Ed è per questo motivo che sono stati risparmiati Et ils sont devenus des e psalmistes. sono diventati dei salmisti. Et j'aime particulièrement ces psaumes de E Corée, mi des piacciono fils de Corée. molto i salmi dei figli di Core. Parce qu'on sent des hommes qui savent ce que c'est la grâce. Perché scopriamo lì degli uomini che sanno che cosa sia la grazia. Ils auraient dû être jugés aussi dans le péché de leur père. Loro avrebbero dovuto essere giudicati a causa del peccato del padre, Et ils ont été épargnés. ma loro sono stati risparmiati. Alors, rejetez aussi cette doctrine du péché des pères. E allora dobbiamo rifiutare, respingere questa dottrina dei peccati del padre, dei padri. Ou si vous êtes malade, E se voi siete malati vous allez rechercher dans vos ascendants e voi cominciate a fare delle ricerche nelle vostre genealogie toute espèce de péché. e andate a cercare ogni sorta di peccati che i vostri antenati hanno commesso. Et il faut chasser tous les démons E allora bisogna mettersi lì a cacciare tutti questi demoni pour que vous soyez libérés. affinché voi siate liberati. Et qui est-ce qui prend de l'importance? E chi ha importanza in tutto questo? Vous, quand vous êtes guéris? Sarete voi importanti quando sarete guariti? Non, No. le libérateur. Ma l'importanza l'avrà tutta il liberatore, Celui qui a la puissance de chasser les démons. colui che ha la potenza di cacciare i demoni. Et hélas, ce n'est pas Jésus, Ma purtroppo in questi casi non è Gesù, mais souvent un prédicateur ma sovente è un predicatore che fa queste cose. qui a le don de parler aux esprits È un predicatore che ha il dono di parlare agli spiriti pour vous libérer. e lo fa per liberarvi. Vous savez, j'ai vu des choses terribles Sapete, io ho visto delle cose terribili et des gens qu'on a tenus pendant 9 heures e delle persone che sono state trattenute da questa gente per 9 ore pour leur chasser les démons des pères. per cacciare da loro i demoni dei loro padri. Ça vous tourne contre le Seigneur. E tutto questo vi rivolta contro Dio. Et pourtant, c'est un homme qui se dit un homme de Dieu. Eppure quell'uomo che fa queste cose è un uomo che si pretende di essere un uomo di Dio. Retournez à Jésus. Ritorniamo a Gesù. Et il vous dit, venez à moi. Lui dice venite a me,
vous tous. Voi tutti. Il ne parle pas du péché des E non pères. parla dei peccati dei padri. Relisez le chapitre 18 d'Ézéchiel. Rileggete il capitolo 18 di Ezechiele. Les pères meurent pour leurs I péchés, padri muoiono per il loro peccato, mais les dents des fils ne sont plus agacées. ma dice i denti dei figli non sono più legati. C'est une expression biblique. È un'espressione biblica, vi ricordate di questo passo? Je ne sais pas pourquoi je vous dis tout cela, E non so perché vi dico queste cose in questo momento, mais j'ai demandé à Dieu ma io ho chiesto a Dio que je sois son canal di essere il suo canale in questo momento et que les choses que vous e entendez che le cose che voi udirete puissent peut-être répondre à un besoin de l'un ou de l'autre. possano in qualche modo rispondere al bisogno dell'uno o dell'altro. Ce n'est pas du tout plaqué que je viens vous apporter. Ah, Quelque chose de tout plaqué. non è un qualcosa di premeditato da dirvi quello che ho detto in questo momento, Mais ce que l'Esprit veut que nous disions ma è quello aujourd'hui. che lo Spirito vuole che io vi dica in questo momento. Alors je vous cite simplement E vi cito semplicemente les psaumes i messianiques, salmi messianici, mais sans vous dire qu'il n'y a que là que vous trouverez le Seigneur. ma con questo vi dico che non pretendo di dire che è solo lì che si trova il Signore Gesù. Alors, le psaume 2 d'abord. Salmo 2, Vous voyez le Christ roi, noi vediamo qui Cristo Re, le décret du Père. il decreto del Et Padre, les premiers versets nous montrent le tumulte parmi les nations. e i primi versetti ci mostrano il tumulto fra le nazioni. Et nous savons que les apôtres ont cité ce texte E noi sappiamo che gli apostoli hanno poi citato questo testo del Salmo 2 pour parler de l'amitié de Pilate avec Hérode per parlare dell'amicizia di Pilato con Erode, contre Jésus. e questo contro Gesù. Mais Jésus est le roi. Ma Gesù rimane il re, Jésus est le Fils. Gesù è il figlio. Verset 12. Al versetto 12, Baisez le Fils de peur qu'il ne s'irrite. rendete omaggio al figlio, la traduzione sua dice baciate il figliuolo, Et che que, talora l'Eterno non sia a dire, et que vous ne périssiez dans votre voie. e voi non periate nella vostra via. Et le dernier passage, heureux tous ceux qui se confient en lui. E l'ultimo capoverso dice beati tutti quelli che confidano in lui. Le verset 7, Al versetto 7, je publierai le décret, l'Éternel m'a dit, tu es mon fils. io spiegherò il decreto, l'Eterno mi disse tu sei mio figliuolo, Je t'ai engendré io ti aujourd'hui. ho generato oggi. Prenez maintenant le psaume 8. Al Salmo 8 ora. Si le psaume 2 nous parle de la divinité du Christ, Se il Salmo 2 ci parla della divinità di Cristo, le psaume 8 il Salmo 8 nous parle de son ci humanité. parla della sua umanità. Vous connaissez le texte, verset 6 Al versetto 6, ou verset 5 déjà. versetto 5, Qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes garde à lui. bisognerebbe, sì, le versi ne corrispondono. Ouais. Tu l'as fait un peu inférieur à Dieu. Eppure tu l'hai fatto poco minore di Dio, tu l'hai coronato di gloria ed onore. Voilà, vous connaissez l'Épître aux Hébreux Voi conoscete la lettera agli Ebrei qui cite ce passage. che cita questo brano. Donc ça, c'est l'humanité du Seigneur. E qui viene parlato dell'umanità del Cristo. Il était de condition divine, Era di origine divina, Philippiens 2, Filippesi 2, et il a été vu ici-bas comme un homme. è stato visto sulla terra come uomo. Et alors, nous passons maintenant au psaume 16, Ora andiamo al Salmo 16, le troisième psaume il messianique, terzo Salmo messianico, et on lit au verset 7, al versetto 7, je bénis l'Éternel, mon conseiller. io benedirò l'Eterno che mi consiglia. Tout ce que nous avons vu jusqu'à ce jour, c'est que Jésus ne prenait conseil qu'auprès de son E Père. tutto quello che abbiamo visto fino adesso, e durante queste giornate, abbiamo visto che Gesù prende consiglio da Dio. La nuit même, mon cœur m'exhorte. Dice anche la notte il mio cuore mi esorta. Nous avons vu ce que
faisait Jésus dans la nuit? E noi abbiamo visto anche che cosa faceva Gesù durante la notte. Il était souvent en prière. Era sovente in preghiera. Et il dit au verset 8, Al versetto 8, j'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. ho sempre posto l'Eterno davanti agli occhi miei, Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. poiché egli è alla mia destra, io non sarò punto smosso. Et puis, il y a les paroles qui annoncent sa résurrection. Poi ci sono le parole che annunciano la sua risurrezione. Et que ce soit Paul ou que ce soit Pierre, ils ont cité ce passage. Sia Paolo sia Pietro hanno citato questo brano. Oh, si mon cœur est dans la joie, Poiché il mio cuore si rallegra, mon esprit dans e l'allégresse, l'anima mia festeggia, et mon corps repose en e sécurité. anche la mia carne dimora al sicuro. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Poiché tu non abbandonerai l'anima mia in potere della morte, Tu ne permettras point que ton bien-aimé voie la corruption. né permetterai che il tuo santo vegga la corruzione. Et vous savez que Jésus a été ressuscité. E voi sapete che Gesù Cristo è stato risorto. Maintenant, passez au psaume 22e. Andiamo al Salmo 22, Et là, nous n'avons pas besoin d'en faire le commentaire. e non abbiamo bisogno di fare commentari qui. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Dio mio, perché mi hai abbandonato? Vous êtes sur le calvaire. Voi siete sul Calvario qui. Et vous entendez souvent cette lecture dans vos cultes E nei nostri culti sentiamo sovente questa lettura pour nous rappeler la mort du Seigneur, ses per souffrances. ricordarci la morte del Signore e le sue sofferenze. Alors, quand Jésus explique ce qui le concerne dans les psaumes, E questo viene detto da no, c'est pas saisi. ce que Jésus explique aux disciples, ce qui le concerne dans les Questo psaumes, è quello che quando Gesù dice ai discepoli quello che lo riguarda nei Salmi, vous comprenez que leur cœur pouvait brûler. voi capite benissimo che quando Gesù dà queste spiegazioni, il cuore dei discepoli arde. Mais quand nous relisons le psaume 22, Ma quando noi rileggiamo il Salmo 22, est-ce que nos cœurs brûlent? i nostri cuori ardono, On est tellement habitués. ma siamo talmente abituati. Jésus est mort pour nous. Gesù è morto per noi, Mais on ne se figure pas ses souffrances. ma noi non immaginiamo neanche le sue sofferenze. Nous ne sommes plus des contemplatifs. Non siamo più dei contemplativi. Je ne vous dis pas de chercher à contempler avec votre imagination, E non voglio dirvi in questo momento di tentare di contemplare con la vostra immaginazione, mais à contempler Jésus dans la parole, ma a contemplare Gesù nella parola, cloué entre deux malfaiteurs. inchiodato fra due malfattori. Celui qui disait « pardonne-leur, ils ne savent ce qu'ils font Colui che diceva perdona loro perché non sanno quello che fanno. ». Mais vous savez comment finit ce psaume 22? Sapete come si conclude questo salmo? Le Seigneur ressuscité, Il Signore risorto il est au milieu de l'assemblée des è saints. in mezzo all'assemblea dei santi Et c'est lui qui entonne la louange. ed è lui che intona la lode, C'est pas le prédicateur non è il predicatore qui dit « maintenant nous allons che chanter ». dirà adesso canteremo così e così. Quand on se rassemble, le Seigneur est là. Quando ci raduniamo il Signore è presente, Et si on est dans le silence, e se noi siamo nel silenzio, tout à coup le Seigneur chanterait dans un cœur improvvisamente il Signore intona un inno et il pourrait indiquer le cantique. e può indicarci il canto, Et nous verrions une ligne de l'esprit dans le e culte. noi constateremo la linea tracciata dallo Spirito nel culto. Et des fois c'est tellement merveilleux. E a volte è così bello. On entendait chanter le cantique, Si ode cantare l'inno mais on restait dans le silence. e si rimane in silenzio. Puis c'est un autre frère qui indique le même cantique. Ed ecco che a un certo momento un fratello annuncia lo stesso cantico. On avait peut-être à cœur une lecture biblique. Forse avete a cuore una lettura biblica, On ne le fait pas. non lo fate, Mais voilà un autre frère qui le fait. ma ecco che un fratello la fa. Qu'est-ce que cela veut dire? Che cosa vuol dire questa sintonia? Il y a l'unité de l'esprit dans C'è l'assemblée. l'unità dello Spirito nell'assemblea. Mais on est plusieurs membres Siamo molte membra et c'est pas un seul membre qui fait tout. e non è un solo membro che fa tutto. C'est là la grâce que nous avons encore dans les assemblées. E questa è la grazia che noi abbiamo ancora nelle assemblee. Parce que si vous avez un pasteur qui fait tout, Perché se voi avete un pastore che fa tutto, alors votre église la vostra chiesa
Elle a peut-être une grosse tête, avrà un grosso capo, una No. grossa testa, mais un tout petit corps, ma avrà un corpo molto piccolo, des petits membres malingres delle membra un po' esili, qui ne servent pas. che non servono a granché. Et pour finir, c'est pas toujours beau la grosse tête. E sapete, per finire, una grossa testa non è poi tanto bello. Alors passez au psaume 23, c'est meilleur. Passiamo ora al Salmo 23, C'est le psaume du bon ed berger. è il Salmo del buon pastore. Vous le connaissez, nous l'avons lu hier soir. L'abbiamo letto ieri sera. C'est le Seigneur berger. È il Signore pastore. Et dans bien des autres psaumes, il est appelé le berger. E in molti altri salmi il Signore viene chiamato pastore. Dans le psaume 22, le bon berger a donné sa vie. Nel Salmo 22 vediamo che il buon pastore ha dato la sua vita. Dans le psaume 23, le grand berger est ramené d'entre les morts. E nel Salmo 23 il grande pastore, colui che ci ha ricondotti dalla morte, Et puis dans le psaume 24, c'est le souverain berger e poi nel Salmo 24 troviamo il pastore sovrano que nous trouvons aussi dans le Nouveau Testament. che ritroviamo nel Nuovo Testamento, Et il est entré dans la gloire. che è entrato nella gloria. Les portes éternelles se sont ouvertes pour Le lui. porte eterne si sono alzate per lui. Verset 7. Al verso 7. Portes élevées vos linteaux, élevez-vous, portes éternelles, O porte, alzate i vostri capi, e voi, porte eterne, alzatevi. que le roi de gloire fasse son entrée. E il Re di gloria entrerà. Qui est ce roi de Chi gloire? è questo Re di gloria? L'Éternel, fort et puissant. È l'Eterno, forte e potente. L'Éternel puissant dans ses combats. L'Eterno potente in battaglia. Et vous pouvez aller au psaume 40, Ora passiamo al Salmo 40, où vous voyez le serviteur de l'Éternel obéissant jusqu'à la mort. dove troviamo il servo dell'Eterno ubbidiente fino alla morte. Verset 2. Al versetto 2, Puis le psaume 41, e poi passiamo al Salmo 41, verset 10. al versetto 10. Nous y trouvons la trahison de Noi Judas. troviamo qui il tradimento di Giuda. Le psaume 45, E il Salmo 45, où vous voyez le roi dans sa beauté dove noi scorgiamo il re nella sua bellezza, et qui a une épouse. che ha una sposa. Le psaume Il 68, Salmo 68, où nous voyons l'œuvre de Christ dove vediamo l'opera di Cristo. à son ascension, L'opera di Cristo al momento della sua ascensione. quand il est monté en haut, Quando è salito in alto il a emmené des captifs. e che ha portato con sé una moltitudine di prigioni. Et il faut lire Ephésiens 4, E dobbiamo leggere qui Efesi 4, verset 7 et versetti suivants, 7 e seguito, qui nous montre que quand nous mourrons maintenant, che ci mostra che quando noi moriamo, nous ne descendons pas au séjour des morts, noi non andiamo nel soggiorno dei morti, mais depuis la victoire de Christ, ma dal giorno della vittoria di Cristo, nous sommes avec lui noi siamo con Lui dans le paradis. nel paradiso. C'est merveilleux comme consolation. Ed è bello come consolazione. Dans le psaume 69, Nel Salmo 69 vous voyez Jésus dans son humiliation, noi vediamo Gesù nella sua umiliazione, dans son rejet. nel rifiuto, Et nous pouvons y trouver la scène de e Gethsemane. noi possiamo ritrovare in questo Salmo la scena che abbiamo nel Getsemane. Et de nouveau Judas, l'ami qui est devenu le E traître. anche qui ritroviamo Giuda, l'amico che diventa traditore. Puis le psaume 72, Poi il Salmo 72, c'est une ouverture sur le royaume messianique. ed è una veduta, un colpo d'occhio sul regno messianico. Puis on arrive au psaume 89, Poi arriviamo al Salmo 89, qu'on pourrait intituler Emmanuel. che potremmo intitolare Emanuele. Ce n'est pas l'alliance seulement avec les Juifs ou avec certaines nations, Non è l'alleanza solo coi giudei che Dio propone, mais une alliance universelle. ma propone un'alleanza universale. Dieu sera avec les hommes. Dio sarà con gli uomini. Puis le psaume 102, E poi il Salmo 102,
où vous trouvez encore les afflictions de Jésus, dove ritroviamo le afflizioni del Signore Gesù, sa solitude. la sua solitudine. Et vous pouvez lire aussi, pour explication, Hébreux 1, E per una spiegazione potete leggere Ebrei capitolo 1, versets 10 à 12. versetti 2 a 12. Et nous arrivons au psaume 110, E arriviamo adesso al Salmo 110, l'affirmation de la divinité de Jésus-Christ. l'affermazione della divinità di Cristo. Comment est-ce qu'il se fait que David appelle le Seigneur, l'Éternel a dit à mon Seigneur, assieds-toi à ma droite. Perché Davide dice al suo Signore, siediti alla mia destra. Matthieu 22, 41 à 45. Questo Matteo 22, 42 45. C'est Jésus, Seigneur de David. E Gesù, Signore di Davide. Puis vous arrivez au psaume 118, E poi arriviamo al Salmo 118, le verset 22, al versetto 22, où il est dit que la pierre que ceux qui bâtissaient ont rejetée, la pietra che gli edificatori avevano rigettata elle est devenue la pierre è angulaire. diventata la pietra angolare. C'est le rocher des siècles. E questa è la rocca dei secoli. Alors mes amis, Allora, cari amici, méditez les psaumes. meditate i salmi. Jésus a dit qu'il parle de lui. Gesù ha detto che i salmi parlano di lui. Laissez Jésus vous ouvrir l'esprit E lasciate che Gesù apra i vostri spiriti afin de comprendre les Écritures. al fin di poter capire le scritture. Et rappelez-vous que tout ce qui est dit de Christ, E ricordatevi che tutto quello che viene detto di Cristo, vous pouvez vous voi l'approprier, potete appropriarvene vous pouvez vivre le e Christ, voi potete vivere il Cristo, parce que le Christ est votre vie. perché Cristo è la vostra vita. Méditez encore le chapitre 17 de Jean, E meditate ancora il capitolo 17 di Giovanni et vous verrez qu'il est question de cette e identification. voi vedrete che lì viene parlato di questa identificazione. Voilà ce que le Seigneur avait mis sur mon cœur. Ecco quello che il Signore aveva messo questa mattina sul mio cuore. Alors demain, si nous y arrivons, Ebbene, domani, se noi aggiungeremo al domani, si nous sommes encore en se vie, noi saremo ancora in vita, on va quitter la terre. ebbene, domani lasceremo questa terra. Vous êtes d'accord? Siete d'accordo? Pour voir un homme qui est dans le ciel. Per vedere un uomo che è nel cielo. Il y a un homme dans le ciel. C'è un uomo nel cielo On veut le connaître, e noi vogliamo conoscerlo, parce que c'est lui qui va régner. perché sarà lui il re, colui che regnerà. Quelles que soient les nouvelles que nous pourrons entendre aujourd'hui, Qualunque notizia noi possiamo sentire oggi, il faut qu'il règne. bisogna che egli regni. Ce sera notre message de dimanche. E sarà il messaggio che avremo domenica. Si nous arrivons à dimanche. Se noi arriveremo a domenica, Mais sinon, nous serons peut-être tous ensemble. ma altrimenti forse saremo tutti insieme. Et pour ceux qui ont perdu un être E cher, per qualcuno che ha perduto un essere caro, ils verront que la séparation n'a pas été trop longue. si renderanno ben conto che la separazione non è stata troppo lunga. Chaque jour qui passe E ogni giorno che passa nous éloigne de la séparation ci allontana dalla separazione et nous rapproche du revoir. e ci avvicina all'arrivederci. C'est cela qu'avait compris David. Ed è questo che aveva capito Davide. Mon fils ne reviendra pas vers moi. Davide dice a quel momento, non sarà il mio figlio che verrà a me. Alors c'est pourquoi il a repris courage E a quel punto ha ripreso forza et qu'il s'est mis à e manger si è messo a mangiare, au lieu de rester sur son épreuve. invece di rimanere nella sua afflizione. Il a dit, c'est moi qui vais vers Ha lui. detto, lui non verrà a me, ma io andrò a lui. Comme il est dit qu'aussi Abraham, Come ha anche detto Abramo, qui avait tellement aimé di Sarah Abramo che aveva amato tanto Sara et qui a pleuré devant e ha Sarah, pianto davanti alla sua tomba, à un moment donné, a un certo punto il est dit, et Abraham se leva de devant son mort. ci viene detto, e Abramo si levò da davanti al morto. Et cela, le Seigneur me l'a dit un jour. E questa parola il Signore l'ha detta a me un giorno. C'était un dimanche matin. Era una domenica mattina À 6 heures, ma femme était partie. e alle 6 di quella domenica mattina mia moglie era partita. Et je pensais que je devais rester vers son corps.
E a quel momento ho pensato che avrei dovuto rimanere accanto a quel corpo, Mais c'était un dimanche, ma era domenica et il y avait le culte, e c'era il culto et c'était dans une grande e convention c'era un grande incontro en Suisse, in Svizzera et tout le monde attendait qu'on ait les réunions qui étaient annoncées pour moi. e tutti aspettavano queste riunioni che erano annunciate con la mia presenza. Alors la première pensée, Allora il primo pensiero che ho avuto c'est Satan qui me l'a donné. mi è venuto da Satana. Tu es indigne, Dice: tu sei un uomo indegno, Dieu t'arrête, Dio ti ferma, Dieu ne veut pas que tu prêches. Dio non vuole che tu predichi questa mattina. Et il me montrait toute ma E misère. allora mi mostrava tutta la mia miseria. C'était le meurtrier. Era il nemico, J'étais blessé au cœur. ero ferito di dentro, Il voulait m'achever. voleva darmi una botta finale. Mais la parole de Dieu vient. Ma in quel momento la parola di Dio è intervenuta. Je ne rejette pas pour toujours. Il Signore dice: io non rifiuto per sempre, Et si j'afflige, j'ai aussi e se compassion. io affliggo ho anche compassione. Ce n'est pas volontiers que j'afflige les fils des hommes. E dice il Signore: non è volentieri che io affliggo i figliuoli degli uomini. Et cela m'a remis en selle. E tutto questo mi ha rimesso in sella J'ai compris que j'étais un soldat. e ho capito che ero un soldato, Et en regardant le visage de ma e femme, guardando il volto di mia moglie, j'ai pensé, elle est mieux vers Jésus. allora ho detto: ma lei è meglio col Signore Elle ne voudrait pas revenir vers moi. e certamente non vorrebbe ritornare da me. Et qu'est-ce qu'elle voudrait de moi? E che cosa vorrebbe in questo momento da me? Puisqu'elle chante les louanges, Poiché sta cantando le lodi dell'Eterno, que moi aussi j'aille avec mes frères. è bene che anch'io vada con i miei fratelli. Et à ce moment-là, E in quel momento j'ai entendu dans mon cœur, ho sentito nel mio cuore et Abraham se leva de devant son questa mort. parola, e Abramo si levò da davanti a quel morto. Ce n'est plus qu'une dépouille, È solo una spoglia mortale. va vers tes frères. Va dai tuoi fratelli. Et je suis allé au culte. E sono andato al culto. Et puis après, le Seigneur m'a montré ce que j'avais à E faire. poi il Signore in quell'occasione mi ha mostrato quel che dovevo fare. Il faut que la parole se fixe dans votre sensibilité. Bisogna che la parola si fissi nella nostra sensibilità. Vous direz, mais je n'ai pas de mémoire. Voi direte: ma io non ho memoria. Mais c'est le Saint-Esprit qui devient notre mémoire. Ma è lo Spirito Santo che diventa la nostra memoria. Au moment voulu, E al momento opportuno il nous rappelle une parole. ci ricorderà una parola. Et comme je vous l'ai dit souvent, E come l'ho detto e l'ho ripetuto sovente, cette parole devient une lampe à mes pieds, questa parola diventa una lampada ai miei une piedi lumière sur mon e sang. una luce sulla mia via, sul mio sentiero. Excusez-moi de vous avoir dit quelque chose de personnel, Scusatemi per aver detto qualcosa di personale, mais ce ne sont pas mes expériences que je veux vous raconter, ma non sono le mie esperienze che voglio raccontarvi, mais vous dire que derrière la parole que nous vous prêchons, ma per dirvi che dietro a questa parola che noi predichiamo il y a une expérience c'è anche un'esperienza qui dit c'est vrai, che dice, che conferma: è vero. tu peux le croire. Sì, puoi crederlo. Tu ne comprends pas Tu non capisci, ce qui t'arrive, non capisci quel che sta succedendo, mais Dieu est juste. ma Dio è giusto. Et la mort de ma femme E la morte di mia moglie a été une grande è occasion stata una grande occasione pour glorifier notre Dieu. per glorificare il nostro Dio. Que vous viviez Che voi viviate, ou que vous che mouriez, voi muoiate, nous sommes au Seigneur. noi siamo del Signore. Amen. Amen.